Ciao a tutti ragazzi e benvenuti all'interno di questo nuovo gameplay di Thief. Come potete ben vedere ci troviamo finalmente all'interno del nostro nuovo edificio e certamente cercheremo di continuare la nostra avventura. Avete visto, la storia sta diventando sempre più interessante, quindi vediamo un pochettino oggi cosa ci aspetta. Allora, il nostro grande Garrett è riuscito ad arrivare proprio all'entrata di questo edificio, ovvero il bordello, e una miniera d'oro a livello di indizi e anche a livello di denaro, gioielli, pietre preziose, perché vi ricordo che tutta l'alta borghesia, in Inghilterra la chiameranno l'upper class, si dirige appunto in questo luogo e sicuramente potremmo sicuramente ottenere ottimi risultati dalle loro tasche, che sono piene davvero. Allora, intanto possiamo salire al piano superiore e ottenere qualche informazione in più sul libro che dobbiamo trovare, proprio perché Madame Xiao lo possiede. Quindi vediamo un pochettino che strada intraprendere proprio verso questa zona. Intanto torniamo nella nostra scena. Avete visto ovviamente nello scorso gameplay l'atmosfera di questo luogo. Attenzione, intanto dobbiamo procedere verso l'alto. Vediamo un po', sulla destra vi ricordo che c'è una guardia lì che continua a scrutarci. Vediamo di cambiare copertura per procedere. Eccoci qua, perfetto. Allora, cerchiamo di andare dritto per adesso. A quanto ho capito dalla nostra mappa dobbiamo riuscire ad andare da quella parte. Ah, dimenticavo ragazzi, facciamo un attimo una pausa. Ho letto che nello scorso gameplay, nei commenti dello scorso gameplay, avete notato che le consonanti come la P, la S, quando ovviamente parlo vanno un pochettino a stonare. Beh, questo ovviamente perché non posseggo ancora l'anti-pop filter del nostro microfono, quindi nei prossimi giorni vedrò di acquistarlo. Quindi purtroppo in queste ultime settimane dovrete sentire questo audio con queste vocali imperfette a un alto volume della mia voce. Quindi nei prossimi giorni tranquilli che lo acquisterò. Bene, detto questo credo che possiamo ritornare. Allora, dobbiamo salire a 12 metri verso l'alto, quindi io intanto direi di analizzare la situazione. Qua c'è un odore di incenso, mamma mia. Intanto vediamo un po', qui addirittura c'è un ubriacone che dorme. E io direi ragazzi di raccogliere le monete e tutto ciò che c'è di prezioso. Infatti ho visto qua qualcosa, un portamonete. C'è qualcuno che canta. Vediamo un pochettino da questa parte. Cerchiamo di attraversare la zona. Questo addirittura è mezzo ubriaco. Vediamo di aprire qualche cassettino perché è sempre importante. Un portamonete. Ok. Non voglio usare l'occhio dell'aquila perché altrimenti sembrerebbe troppo irreale. Allora, vediamo un po'. L'abbiamo attraversato tutto. Vediamo un po'. Ok. Allora, calma ragazzi, perché qua oddio. Attenzione ragazzi. Attenzione. No! Ottimo colpo, neutralizzato il bersaglio. Vediamo di prenderlo, teniamo premuto il nostro tasto E e portiamolo in un luogo abbastanza idoneo appunto per occultarlo. Allora qua può andare abbastanza bene. Lasciamolo appunto vicino ai cuscini. Si sarà addormentato anche lui mentre sorseggiava dell'ottimo vino. Allora vediamo di procedere, attenzione. Calma, non mi piace quando ritorniamo in un'atmosfera appunto lucente. Vediamo da queste parti, non c'è niente di interessante. Attenzione, una bella porta, mi sa che è chiusa. Perché appunto hanno creato questa sala? Deve essere qualcosa, ci deve essere qualcosa di importante. Ma ecco, infatti c'era qualcosa di importante, una leva. Vediamo a cosa serve, vediamo un po' se magari possiamo utilizzarla. Attenzione, adesso siamo costretti a utilizzare l'occhio dell'aquila. Vediamo un po', mi sa che è solo una leva. Maledizione, intanto addirittura inventario pieno, siamo così pieni zeppi di oggetti che non possiamo più raccogliere un bel niente. Vediamo un pochettino l'inventario, credo che non possiamo osservarlo dal nostro diario. Va bene, questa leva però ricordiamoci che si ritrova da queste parti, forse servirà a qualcosa più avanti. Allora continuiamo a procedere. Io direi che per salire al piano superiore abbiamo bisogno di qualcosa, una scala. Intanto vediamo di andare da questa parte. Ho visto una tenda, qui mi sa che abbiamo già guardato tutto. Perfetto. Inventario pieno perché abbiamo anche un'altra bella bottiglia in mano. Ok, non capivo. Allora, vediamo un po'. Un'altra tenda. Attenzione ragazzi, le tende sono attenzione, guardia lì davanti a noi. Ok, vediamo di spegnere questa candela. Attento che ti bruci le mani. Oddio. Attenzione ragazzi, attenzione, forse ci ha visto. Vediamo un po'. Maledizione, che hanno tutti l'occhio d'aquila. Proprio li addestrano a vedere così in maniera perfetta. Vediamo un po'. Eccolo. È ancora fermo lì ragazzi, non c'è problema. Allora, abbiamo analizzato quella zona. Vediamo se adesso possiamo procedere da questa parte. E un po'. Attenzione, un'altra guardia davanti a noi. Bello armadio alla Hitman Absolution. Non c'è niente. Vediamo un pochettino. Allora, io direi intanto di entrare un attimo nell'armadio per ragionare un attimo sulla mappa. Allora ragazzi, vediamo un pochettino. Torniamo sulla nostra mappa principale. Bene, allora
Siamo da questa parte, mi sono diretto proprio verso questa zona, proprio perché vedete un pochettino le scale qui realizzate in piano orizzontale. Ok, possiamo intraprendere le scale e riuscire ad arrivare al piano di sopra attraversando magari un'altra tenda. Ok, e in alto appunto ci dovrebbe essere l'ufficio della nostra Madame Xixao. Allora, vediamo un pochettino di stare calmi, la nostra guardia deve essere appunto qui alla nostra destra. Vediamo di sbirciare, eccola, la donna è andata via. Vediamo un po'. Ecco, c'è solo una semplice guardia. Attiviamo l'occhio d'aquila. Sto malando, lo sento. Attenzione. Shh, silenzio. Perfetto. Vediamo di lasciare le porte aperte perché ci serviranno magari più avanti per fuggire. Quella dannata torcia là in alto. Più che torcia, una dannata, un lucernaio. Vediamo un po' da questa parte. Una porta. Vediamo un pochettino, deve essere... Ah, scassiniamola, una sorta di sgabuzzino. Chissà che cosa ci sarà qui dentro, i misteri di Atlantide, ragazzi. Vediamo un po', evitiamo di fare rumori perché la porta è antica e la serratura è davvero molto sensibile. Bene, siamo riusciti a fare del nostro meglio. Vediamo di entrare. Calma. Forse dovevo sbirciare prima attraverso lo spioncino, però purtroppo non l'ho fatto. Allora, vediamo un pochettino. Questa è una zona off limits a quanto ho capito. Vediamo un po' cos'è questo. Attenzione, spegniamo le luci, benissimo. Allora, vediamo al piano di sotto invece che cosa possiamo trovare. Scendiamo, attenzione ai piedi. Mamma mia, qua ci sarà un fetore, ecco, nella solita melma di cavallo. Allora, vediamo un po'. Chissà che zona è questa. Siamo probabilmente al piano inferiore. Sicuramente se hanno creato questa zona servirà a qualcosa. Vediamo di addentrarci proprio in questi meandri. Se sovraccarico la pompa, sogni d'oro tutti. C'è un meccanismo dietro il serbatoio. Forse ne controlla le aperture. Grande amico mio, oppio a quanto ho capito. Sicuramente un sonnifero che potremmo utilizzare per far addormentare tutta l'intera troupe di guardie. Però come poter sovraccaricare la valvola? Vediamo un po'. Forse appunto quella specie di leva che abbiamo visto in passato serviva appunto a questo. Vediamo un po'. Attenzione, pinza tagliafili mancante. Ragazzi, dobbiamo fare una scorta di tutta questa roba, altrimenti le missioni non possono essere completate. Progressi giocatori, vediamo un pochettino oggetti speciali. Moneta, abbiamo solo una moneta portafortuna, una misera moneta portafortuna. Per quanto riguarda le risorse non abbiamo neanche frecce. Cioè noi intravrendiamo una missione del genere senza neanche avere gli arnesi. Va bene, vediamo un pochettino. Potenziamenti concentrazione. Mi sa che ancora non abbiamo raggiunto come dire, il risultato adatto, quindi dobbiamo necessariamente proseguire verso il nostro obiettivo senza appunto fare uso di questa missione secondaria, questa attività secondaria, perché a quanto ho capito per sovraccaricare la pompa avevamo bisogno di questa pinza per tagliare i fili qui in basso. Ecco, pinza tagliafili mancante. Va bene, allora cercheremo un'altra strada, ragazzi, però adesso vediamo di stare un po' attenti. Ok, vediamo se viene illuminata. Infatti viene illuminata anche dal nostro occhio d'aquila, sicuramente serviva a qualcosa. Va bene, allora cerchiamo di salire al piano superiore. Ok, attenzione, vediamo se possiamo uscire. Perfetto. Maledizione, ragazzi, solo che ho giocato le missioni così velocemente che non mi sono neanche reso conto di quello che stava succedendo. Attenzione, non ho avuto neanche modo di comprare tutto l'equipaggiamento. Ottime forbici, ma con le forbici non possiamo tagliare due fili là in basso nella zona appunto, nel quadro elettrico. Vediamo un po' qui. Attenzione, era buono, maledizione, se riuscivamo davvero ad addormentare tutti. Vediamo, vediamo, vediamo. Eccoci, appunto la ragazza dà un'occhiata appunto alla stessa zona. Eccola qui. Come cliente, Lord Robert non lo sopporto. Non c'è materiale di lavoro. Ragazzi, ma qua attenzione che la zona è illuminata, potremmo avere davvero particolari problemi. Vediamo se possiamo salire al piano superiore. Eccoci, eccoci, meno male che le ragazze sono mezzo ubriache e non danno neanche luogo al nostro personaggio, quindi benissimo. Eccoci, arriva. Maledizione, sempre queste dannate guardie in mezzo ai piedi. Eccole. Eccole. Vieni qua, bello. Perfetto, siamo riusciti ad atterrare quest'altro testa di melone. Vediamo di portarlo immediatamente verso una zona abbastanza tranquilla. Attenzione, vediamo di portarlo appunto in una zona tranquilla. Magari possiamo nasconderlo nell'armadio come facevamo su Hitman, oppure no, vediamo un po'. Allora, io direi di gettarlo proprio ai piedi di questa colonna di ordine. Eccola qui, di ordine corinzio. Guardate che bella. Vediamo. Oh! Shhh, c'è una ragazza, maledizione, vediamo di andarci, ragazzi. Attenzione, non lo potevamo gettare dall'altra parte. Altra guardia davanti a noi, altra guardia. Vediamo di passare oltre. Vediamo di passare oltre, ancora non hanno capito che ci siamo appunto noi qua dentro. Non hanno capito nulla.
Vediamo un pochettino, la nostra ragazzona è ancora al piano superiore, dobbiamo farci un'altra rampa di scale. Vediamo un pochettino, maledizione. Andiamo. Voglio avanzare, ragazzi, così accovacciato, proprio perché non voglio problemi con questi ragazzi che ci sono appunto al piano di sotto. Maledizione, vediamo di fare qualcosa molto rapidamente. Ma che... Vai, amico mio, muoviti in avanti. Mi sa che non abbiamo fatto un bel niente, ragazzi, eh. Vediamo un po', eccolo, girati dall'altra parte, maledizione. Girati dall'altra parte. Qui c'è qualcuno, ne sono certo. Ho capito, però girati dall'altra parte che devo fare il mio lavoro. Avanti. Forse... Eccolo, ragazzi. Forse ce la facciamo a buttarla al tappeto. Eccolo, ottimo colpo alla testa. Lasciamolo qui in terra. Speriamo che qualche ragazzo ubriaca non lo trovi. Intanto una lettera, adesso la leggiamo, ragazzi, perché è davvero molto complicato riuscire a svignarsela da queste parti. Vediamo di oltrepassare questa bella entrata. Attenzione, siamo arrivati, ragazzi. Qua io salvo, ragazzi, perché davvero ci sono probabili pericoli che ci potrebbero far perdere completamente la partita. Quindi vediamo di cominciare direttamente da questa parte. Chiudiamo questa bella porta e stiamo un po' più tranquilli. Allora, vediamo un po'. Ok, guardate un pochettino quei lucernaio appunto di origine cinese. Ok, vediamo un po'. Lo specchio di Rose del Titanic. Ah, la spazzola, qual è lo specchio di Rose? Vediamo un po', attenzione. Vediamo un pochettino, non c'è nessun gingillo, nessuna cianfrusaglia. Meno male che qua c'è la scrivania di Luigi XVI. Vediamo se ha nascosto qui il cuore dell'oceano. No, quale cuore dell'oceano? Un misero coltello da banchetto, che non ce ne facciamo niente, ci possiamo fare la barba con questo coltello. Una collana, il cuore dell'oceano, trovato, ragazzi, perfetto. Tanti anni di ricerche e poi alla fine non sono riusciti a trovarlo. Allora, adesso vediamo di leggere un po' tutto questo materiale umanistico che abbiamo appena adesso ottenuto. Intanto vediamo di scassinare quest'altra bella serratura, sempre di origine classico. Vediamo un po', sempre arrugginita, ma un po' di lubrificante glielo potete passare la sera, ragazzi. Mamma mia, per aprire una porta del genere dobbiamo addirittura scassinarla. Grandi, eccoci arrivati. Deve essere una sala appunto da notte, un letto matrimoniale, addirittura con tutte queste tende. Davvero è un arredamento fantastico. Qualcosa di strano. Voglio trovare questo passaggio nascosto menzionato da Xiao Xiao. Deve essere qui. Ma che passaggio? Niente, ragazzi, mi sa che dobbiamo leggere direttamente tutto il repertorio letterario che abbiamo appena adesso raccolto. Intanto scassiniamo il baule della nonna. Vediamo cosa ha nascosto qua dentro la ragazzona. Eccola qui. Chissà se questa Madame Xiao è una veggente, qualcosa del genere. Di solito tutte quelle che si chiamano Madame con questi nomi orientali sono veggenti, medium, qualcosa del genere. Eccoci, olè, è fantastico. Abbiamo trovato un bel borsellino e anche lo specchio di Rose. Questo direttamente preso sul Titanic la scorsa notte, ragazzi, in una immersione. Quindi attenzione, vediamo un po'. Addirittura c'è il vaso da notte. Attenzione, una cassaforte. Questa pinza tagliafili, ragazzi, la dobbiamo comprare. Primo oggetto da comprare, andiamo da Bob Aggiusta Tutto, ce la facciamo regalare immediatamente. Intanto un quadro. Allora, ragazzi, andiamo nella nostra sezione letteraria e vediamo di capire qualcosa in più sui documenti. Io intanto tento di mettere il microfono un po' più lontano, così non si sentono le vocali che stonano. Allora, leggiamo tutto. Registro della cassetta di sicurezza. La Casa dei Fiori certifica che il cliente Benedict Coyle ha riservato l'utilizzo della cassaforte di Madame Xiao. Allora, il signor Coyle ha pagato il deposito e ricevuto l'unica copia, ovviamente, della combinazione. Se tale combinazione andrà perduta, tutto il contenuto della cassaforte sarà confiscato. Ottima mossa. Segue firma per accettazione. Ottimo. Diario della nostra cara Madame Xiao. Perfetto. E anche l'elenco delle costellazioni. Allora, qui ci sarà un enigma, ragazzi, grosso davvero quanto tutta la nostra storia. Quindi vediamo un po'. Lo strano piedistallo che ho trovato nel passaggio segreto continua a lasciarmi perplessa. Si direbbe che sopra vi fosse qualcosa, ma che cosa? Qual è il significato dei simboli misteriosi sulle pareti? Sono una persona istruita, oserei dire sopra la media, eppure non ho mai visto niente di simile. Vediamo un po', mi rifiuto di chiedere a quell'esserino triste. Eastwick, vediamo un po'. Ha già visto troppo, a dire il vero il mio corridoio sussurrante è diventato una maledizione. A volte credo sarebbe stato meglio farlo murare, ma è solo un pensiero stupido. Sento i porci della nobiltà grugnire i loro desideri più nascosti, ma non mi sono avvicinata al vero segreto di questa casa. Un giorno lo scoprirò, dovessi strapparmi tutte le ciglia.
Bene, certamente il diario della nostra Madame Xiao è un diario autobiografico che narra vicende all'interno della nostra casa. Ci deve essere appunto celato un mistero in questa casa, però sicuramente questo mistero può essere correlato alla nostra al registro della casetta di sicurezza, ma anche all'elenco delle costellazioni. Un elenco delle costellazioni, appunto, un messaggio abbastanza strano: la lanterna, il furfante, la chiave, la corona, i cavalieri, la quercia. La pagina è strappata in questo punto. Davvero molto gotico, davvero molto misterioso, e quello ovviamente che piace a me. Mi sento un po' Sherlock Holmes all'interno di una delle sue avventure. Dov'è Watson da queste parti? Vediamo di trovarlo. Attenzione, i nostri cassetti ormai sono stati analizzati. Un bel bagno, ok, una vasca, non c'è niente da fare qui. Allora, come avete ben potuto vedere, questa cassa proprio nascosta nel muro, questa specie di... è proprio una vera e propria cassaforte, sì, se possiamo definirla così. È accompagnata tramite alcuni cavi elettrici a questa sorta di quadro elettrico. Maledizione, dovevamo raccogliere la nostra pinza. Però adesso vediamo quello che possiamo fare. Da queste parti il quadro forse nasconde qualcosa, magari un punto meccanico. Vediamo se possiamo girare sulla cornice superiore. Cornice dorata, ragazzi, fantastica. Ok, quadro del neoclassicismo rubato a Wickelman. Eccolo qui. Ancora altro meccanismo. Facciamoci un altro viaggetto nella cornice in alto. Calma, attenzione, eccolo qua. Vediamo un pochettino, una nuova mappa, passaggio segreto alla... No, non mi dire che è un punto di non ritorno. Voglio ritornare indietro, maledizione. Vale la pena nascondere in questa casa di gemiti. No, maledizione, volevo tornare indietro. No, c'era quella bella cassaforte. Maledizione, ragazzi. Non lo sapevo che era un passaggio segreto, la nostra bella cassaforte. Mi sa che dobbiamo ritornare là dentro, perché sono davvero molto curioso di vedere cosa c'era in quella cassaforte. Quindi, ragazzi, mi sa che dobbiamo caricare dall'ultimo salvataggio. Sono proprio curioso, anzi, più che caricare dall'ultimo salvataggio, ritorneremo all'interno di quella stanza, perché voglio vedere con la cassaforte come si apre. Davvero può essere... Bene, ragazzi, eccoci nuovamente all'interno della stanza da letto della nostra cara Madame Xiao. Allora, dagli ultimi reperti appunto letterari che abbiamo ottenuto, abbiamo capito che in questa stanza vi è un passaggio segreto, appunto nei pressi di questa specie di portone, di questo arco a sesta acuto. Quindi sicuramente nel quadro vi è nascosto il passaggio segreto e non era un problema individuarlo. Una moneta d'oro, ci berremo una bella birra più tardi. La cassaforte però nasconderà qualcosa di più importante. Abbiamo capito che è collegata con dei cavi in rame a questa sorta di quadro elettrico. Dobbiamo necessariamente scoprire la combinazione manualmente come Diabolic. Non abbiamo lo stetoscopio, quindi sicuramente dobbiamo capire come funziona il tutto dal nostro documento principale del capitolo 3. L'elenco delle costellazioni forse avrà qualche cosa a che fare con la cassaforte, ma non ho idea a cosa possiamo basarci per applicare questa formula risolutiva alla nostra cassaforte. Ho visto però che in questa stanza vi è una specie di spioncino che passa attraverso il muro, quindi forse possiamo capire qualcosa. Vediamo un po'. Ah, questo era sicuramente uno spioncino che poteva farci vedere lo studio della nostra Madame. Quindi attenzione, le costellazioni non so davvero a che cosa possano essere correlate. Vediamo un po' da queste parti. Niente di che. Allora, vediamo di ragionare, ragazzi. Obiettivi, documenti, capitolo 3. Allora, elenco delle costellazioni: la lanterna del marinaio, il furfante, la chiave, la corona, i cavalieri, la quercia d'inverno, le forche, la borsa del mercante, la cornamusa e il tamburo. Non mi viene niente in mente. Certamente possiamo provare la prima combinazione. Vediamo che succede. Allora, capitolo 3 deve essere 118, lanterna del marinaio. Vediamo che cosa succede. Allora, eccolo qui. 1 no, qua. Ok, vediamo di portarlo sull'1. 1 8. Vediamo che succede. Attenzione. Ok. Cioè, così dovrebbe funzionare, maledizione. Cioè, vediamo qua in basso. Forse c'è un ingresso di una chiave, maledizione. Qua l'enigma davvero si fa molto complicato. Ovviamente il nostro baule. Qua non c'è niente di che. Vediamo un pochettino. Io direi di ritornare, ragazzi, un attimo indietro. Forse ci siamo persi qualcosa. Questa cassaforte davvero mi attira molto. Vediamo un po'.
Allora, infatti non è che abbiamo analizzato tutto in questa casa. Vediamo da queste parti. Ah, qui ci sono delle candele, vediamo di spegnerle tutte. Ci siamo bruciati una mano, ragazzi. Anche l'altra, certo, bruciamoci tutte le mani. Allora, ci deve essere qualcosa, un documento, qualcosa che ci possa far capire, appunto, degli elementi in più su questa storia. Allora, qui in basso che cosa c'è? Credo che sia appunto l'ultimo piano, va bene. Mentre da questa parte non è che ci siamo persi qualcosa, magari. Quindi è che io me la sono fatta, ragazzi, di fretta per evitare di essere scoperto, ma invece forse c'era qualcosa di importante. Vediamo un po', qui c'è un vecchio ubriacone che dorme. Facciamolo dormire insieme alla sua vodka. Eccoci, maledizione. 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 Eccolo. Eccolo. Attenzione, ragazzi. Calma. Dov'è? Lo sentite, ragazzi? Si sentono appunto gli schiocchi degli stivali da queste parti. Intanto cerchiamo di stare un po'... attenzione, qui c'è addirittura una donna da queste parti. Abbiamo addirittura ottenuto un nuovo documento per la combinazione. Ah, la combinazione! Fantastico, vediamo un po'. Capitolo 3, eccolo qua, combinazione di coil. Cliente Benedict Coil, costellazione, la corona. Grandioso, ragazzi. A quanto pare la sezione della costellazione, la corona 573. Perfetto. Adesso però il problema è come ritornare là. Allora, vediamo di raccogliere quest'altra boccetta di profumo. Qui in alto non c'è niente. Ok, vediamo di salvare direttamente questo capitolo, ragazzi. Salviamo la partita. Ok, un nuovo salvataggio appunto qua in alto. Benissimo. Allora, vediamo un pochettino. Sbirciamo. Qua non possiamo sbirciare, dobbiamo stare attenti. La guardia sulla sinistra non c'è. Sulla destra sembra... no, maledizione, proprio adesso dovevo uscire. Allora, cerchiamo di stare un attimino più attenti. Eccolo. Eccolo. Vediamo un pochettino qual è il suo tragitto. Allora, sta fermo, con gli occhi dritti verso il suo amico a terra, svenuto, e se ne va. Va bene, ce ne andiamo anche noi. Avete visto, ragazzi? Lo sapevo che c'era qualcosa di... che avevamo appunto tralasciato, ma no appunto per... appunto per... qualcosa, come dire, non l'abbiamo lasciato indietro appunto perché lo volevamo, quindi qualcosa di consapevole, ma appunto per svignarcela da queste guardie. E adesso che abbiamo ottenuto qualcosa in più sulla nostra combinazione, cercheremo, ovviamente il nostro stupido Tiff, il nostro grande Gareth, si chiude fuori. Va bene, adesso che abbiamo compreso qualcosa in più sulla combinazione, cercheremo di metterla in pratica. Allora, ovviamente, ecco, ci arriva il petali di rosa qui a terra. Sembra che sia passato il principe cerca moglie, ragazzi, mamma mia. Vediamo un pochettino nella sezione obiettivi. No, obiettivi documenti. Capitolo 3. Elenco delle costellazioni. Allora, eccola qua. Cliente Benedict Coil, la corona, la casa dei fiori soddisfa ogni tuo desiderio. Elenco delle costellazioni è il 573. Avrei potuto provarle tutte, però visto che diceva che la pagina stava strappata, forse c'erano dei problemi e avevamo dimenticato ancora qualche altro oggetto. 5 7. No, facciamo dall'altra parte, facciamo prima. Ok. E 3. Oh, attenzione ragazzi, un attimo di suspense, vediamo se siamo arrivati. Grande! Ha fatto il cosiddetto schiocco che tutti i ladri vogliono sentire. Vediamo un po' cosa c'è qua dentro dopo tanta fatica. Che cosa è successo? Attenzione. Collana e orologio da taschino. Tutto questo macello per beccarci una freccia. Una freccia. Che cos'è, maledizione? Vediamo un pochettino. Oh, prendiamoci tutta la nostra vita, il maiale salato. Ok, a quanto ho capito, ragazzi, c'è una specie di meccanismo elettronico che scaglia delle frecce, punteruoli, al nostro personaggio nel momento in cui la cassaforte viene aperta. C'è tutto questo meccanismo di difesa per nascondere un misero orologio da taschino, ok, del nostro Abramo Lincoln. Cosa abbiamo raccolto? Una collana, neanche mi ricordo perché era un oggetto insignificante. Un paio di monete, ragazzi, nient'altro, niente diamanti dell'oceano, niente di che, quindi vediamo di ritrovare nel nostro quadro. Attenzione, ma dove siamo? Vediamo se possiamo ritrovare tutta la nostra zona di attività. Vediamo un pochettino. Dov'è la zona importante? Eccola qui, uno. L'altro pezzo deve essere qui intorno. Sembriamo delle formiche come scendiamo da questo appunto come stiamo scendendo da questo quadro. Ok. Vediamo. Ecco. Perfetto, ce l'abbiamo fatta. Davvero, ragazzi, questa zona del bordello sembra davvero molto intrigante. Ok. Abbiamo visto qualche riccone, ma più che altro dormiente.
Vediamo cosa vale la pena nascondere in questa casa di gente. Ma veramente abbiamo cercato gli indizi, però a questo punto dobbiamo cercare il piedistallo misterioso. Come abbiamo appunto letto nella nostra lettera, la ragazza cercava un piedistallo, non sapeva appunto definirlo in qualche modo, e adesso cercheremo di dare noi un'interpretazione. Arti a